Sabato 13 giugno, Metropolis, Radio Ibiza, Radio Ibiza, Presents, Special Guest Art, Emanuele, Inglesi, Emanuele Inglesi, Live dalle 24, DJ Set, Alex Colle, Vocal Performance, Christian King, Warm Up, DJ Erto, per info e riduzioni 348, 78, 53, 103, Sabato 13 giugno, Radio Ibiza Web, Emanuele, Inglesi, Disco Metropolis, Litorale Domizio, uscite in Schitella